Concentratissimo, siamo pronti per andare, per andare a Sudri, stasera sogniamo in tre, uno, due e tre Lollo cos'hai da dire a tua discolpa? Questo perché non lo faccio sedere, ah no, guardate qua, perché non lo faccio sedere davanti durante il viaggio d'andata Però ci avrà quello di ritorno, quindi vabbè Ci vediamo a metà strada oppure direttamente... In effetti non lo so, vabbè, ho pure a Sudri Ball Ball No, non saluta eh Dai, che stasera fatta dire Prima questo stop La teoria è troppo roma Si cacciano i soldi e vai con questa cifra, non spendere eh Che cazzo sto a dire, è drogato Tu sei un drogato Sera Il casellante che non parlava, il nuovo film del casellante con la regia del casello Ciao Tanto saluto però C'è con la... Me le messuca le palle Vada, vada Siamo quasi Vada, vada Vada a sorpassare Vai, vai, sorpassare Nebiterbo, vai, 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 vai Vai Lo sguardo muto Vado, vado a metà Vado a metà Vado a metà Vai, lo sguardo Guardo muto No Lo sguardo, vai, vai, supera anche qui Guardi, andate dietro e girate a sinistra No, tu vai, io Voglio informarmi che... Formarvi Che questo live durerà... Cioè, stasera suoneremo Però passeremo due giorni a Bassano Romano Dove ci siamo anche esibiti l'anno scorso E dove ci riesibiremo fra un mese circa Quindi documenteremo anche la prossima giornata Cioè la giornata di domani Adesso andiamo a papparci qualcosa Poi arriveremo al locale Mangeremo ancora E poi suoneremo A dopo Ciao C'è una scuola si dà la prova C'è una scuola si dà la prova Esatto, ma è una bella campagna Perché mi ha trattato le bombiette Un'etrogeno E capito? Un frullino si chiudito Vedete a voi Allora, le medie Ero abbastanza pienotto E qualcuno si ricorderà che c'era questo coro in classe Io so se è ben stretto E so pure il barchetto Ma non ti stai stronzate che poi la gente ci crede che già dicono che me la tiro Ma che cazzo si deve fare? E ferma Anche tu Zitti Ma se ne pubblichi Dei meno Ma ne pubblico sicuro Dei meno Dei meno Bellissimo Ma se ne pubblichi Allora ifate Allora, allora lowla Passare Un'etrogeno Un'etrogeno Allora Un'etrogeno Un'etrogeno Siguai Superlocke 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 Labore Superlocke Bangaber Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.